Grazie Grazie a tutti di essere in questa bellissima piazza Io sono veramente emozionato di vedervi così tanti qui a riequire questa piazza e volevo dirvi che vi voglio bene, sempre di più Vorrei dirvi poche cose Vorrei che tutti guardaste la bandiera italiana che sta sventolando al centro della piazza Voi siete quella bandiera, voi siete i valori di quella bandiera Io non so quanti italiani conoscano a fondo il significato di quei tre colori Però La festa di Roma è la vittoria La festa di Roma è la vittoria Io non so quanti italiani conoscano a fondo il significato di quei tre colori Io non so quanti italiani conoscano a fondo il significato di che tre colori Non so quanti di voi conoscono il significato di quei colori Il verde Il primo verde che è apparso sulle prime bandiere Significava la natura, i diritti